Grazie a tutti. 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 Ciao. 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 Buongiorno. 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 non ho paura buona celle guarda di qua guarda di qua veloce veloce il pallone datteluta non si sa come buona gioia bello corri però bravo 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 era giusto buono gioco gioco fantastico buona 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 La Lina è salita con una velocità che... Ocuma, Ocuma, D'Ano! Va bene, va bene che lo parti fuori. Dai Milano! È proprio triste. Lo sta superando molto, Gianlu. Ma deve anche un po' di droga. È bello! Buono Seba! Grande Seba! Deve rotolar via! Ma scoppiatevi! Ci sta, ci sta! Ale! Ah, quel coduno! Prova il tunnel. Senta come c'era l'acqua. È una cosa complessa, è una cosa complessa. Però può accadere. Se tu droppi per sbaglio... Se droppi per sbaglio... E poi vai a fare anche merda. Ma come c'è? Siamo un po' poco efficaci con le giocate. Ah... Dalma! Dano da solo. Buono Dano! Dano, Dano! Ma che riesci bene per te? Dano è pesante. Fuori gioco! Vai dietro, Fabio! Guarda la polizia! Guarda la polizia! Guarda la polizia! Vuoi non! Voi non! Eh ravoluto! Ah! Questa è legale! Chi non barbazzo, le ho messi? Atticcio. Guarda qui! Guarda qui! Guarda qui! Invansungs nicht! Guarda qui! Guarda qui! Voi non guarda qui! Guarda qui! vieni di qua ondo peter ministra mani se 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 vai peter è buono vieni in tre vieni la secca venga su dello basso vieni la secca vieni la secca dai gambe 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 buono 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 ai livelli buono vuote variazzarsi buono il gioco tutti siamo a 45 fasi nooo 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 taglia la cibo tu a bobo vai buono ruba è con noi vieni a si devi essere muriati attaccati attaccati buono palla palla allarga allarga vai buono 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 vai mattei vai a destra cos'hai che ha dato il vantaggio a lui vai gabu eh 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 mi ha fermato come l'arma stringi pietro se stironarci così non ti scappierà dai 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 ma perchè siamo in quattro linea? è una metà buono seba bravo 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 ora vola dai vado dai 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 è troppo tatticamente esperto a questa cosa sui 5 e che nessuno se ne appoggia dei nostri perché non se ne aspetta si lo so, è troppo esperto, nessuno è rimasto e si aspetta dei nostri 5 quindi pensano che non ci sia grazie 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 allora Bottoni quello la con il... che sta facendo il zanni basso, basso, basso schicchi violetti San Bottoni dobbiamo farla però per Natale una locandina con San Bottoni ma perché sai quelle cose che si attaccano su un regalo con l'orevole dai buono buono guarda che pirla guarda ecco uh palla buono tenuto no cazzata ma non male no dai bravo Peter no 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 ah è sbagliato so no ah è gratis grazie no Sì no dove si girava per dirlo io torna seba roma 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 buona cibo è tua è tenuto bravo cibo bravo cibo bello 5 granz lo lanciano in orbita si cazzo dove l'ho presa dove l'ho presi non c'era ma non c'era nessun placcaggio si è buttato per prendere la palla ma non c'era nessun placcaggio si è buttato per prendere la palla ma più che altro c'era pure già un altro un placcaggio non c'era nessun placcaggio mi ruba la palla cazzo boccas e quella è la cibo visto come si è filmato olida si vai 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 o bello un altro voluto ma buona nicolas Ok, sei lontano E' diretta, è diretta, è diretta, diretta Mi sa di sì Sì, è andato già da Marti Ma fate, basta far metà dirà Sì, spingi, spingi Eh, ma era già in posto Giù, giù Ma si messi in cilè No, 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 è in avanti Occhio di là Occhio di là no, è questo, è il nostro cazzo e chi è che l'ha preso, ha fatto meta? no, non male no, uno che non ti aspetterà raga, 5,5,5,5 non sta giocando ma 5,5,5,5,5 ma 5,5,5,5,5,5 è entrato a bottoni al posto di 5 ma 5 bravo seba bravo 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 Gabu bulla vai Fabio dai, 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 dai buono vai Bottos bello tutto addio Vai vai vai! Ciao Gidbo! Ciao Maxi! Ciao Blavio! Dai dai! Asola! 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 Asola Dio! Vai vai vai! No! Storditi! Madonna santa! Sinistra! Sinistra! Poi! Poi! Dolori! Dolori! Sì! Chiara! Fai la linea! Guarda avanti! Avanti! Dai Gnari! Guarda avanti! È diretta! Gioca! Dai gioca! Vai! Lo sapevi! Lo sapevi! Ehi! Aspetta che... Anche per... Mani! Mani a destra! A destra! Mani! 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 Oh! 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 Buono! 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 Eh! Eh! Facci giocare! Facci giocare! Alcat 일반 JinSai! dwa drei ma V Conseguire! Pai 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 Daru C Muoco al valutare Sìììììììììììììììììììì ìììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììììì! Ma pastiglata? Vi è avuto tempo e bando per vaccinesi Lo fattimato! Due 1 mathaterassorted Ma ch 하��� buon fine si sa come tra i posti non c'è da un'altra ahahah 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 buono Gioz dai ci siamo dai ci siamo BOOM ZE calamitata ma c'è ancora i ragazzi c'erano i mani con il piano era scritto guarda dai che ero un cazzo di cazzo buona Bocco si l'ha fatta tenere in mano si l'ha fatta tenere in mano si l'ha fatta tenere in mano chi era Nico? no dai e tu corri in quel modo viva che sei buona Noè è buona Noè è presa presa buona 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 guarda come è messo uuuuuh ragazzo come on 3 si 24 a 10 mi credo mi credo dove andava alla fine mi chiamavo il cazzo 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 è meglio no è migliorato di brutto vai dai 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 Volo, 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 buono, buono, dietro, uno di qua, vieni, Gabbo occhio, uno, uno, vabbè c'è Giozzi, c'è Giozzi, gira, buono, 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 eccolo, grande, gioco, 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 Buono, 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 buono Buono, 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 sembra che sia la John addio si si bravo Fabio fuori è tuo Seba dai corri siete in tre dai corri corri uuuu uuuu guarda Gippo guarda Gippo guarda Gippo guarda Gippo politica internazionale buono buono guarda Gippo guarda Gippo guarda Gippo guarda Gippo bravo bravo Seba non rotola cazzo guarda Gippo mani Pietro, su, in linea! Mi giocano di là di sicuro. Guarda! Vale! Su, su, su! Moro, Silva! Moro! No, non ci spiega! Non crederai che ha figurato in questa calciata! Dietro, Joseph, vai dietro! Adè, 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 occhio! Schiatta! Schiatta! Schiatta, controlla! Supervisione! Al massimo manda la volante! Achilli! Guarda davanti! C'è l'ala fuori! Allarga! Chiamali, chiamali, chiamali! Allarga! Sì! Dai Milano! Dai Milano, dai Pietro! Dai Pietro! Dai Marti! BAM! Staccalo! Cazzo! Eeeeee! L'ha chiamato! L'ha chiamato! L'ha chiamato! Buono, buono! No, è la prima, è la prima! Armi troppo! Stavamo dicendo la cinta! Sì, ma stiamo giocando bene! Stiamo giocando bene! Stiamo giocando bene! C'è la mia fortuna! Now, è la prima! Sì, allora che fa bene! Basta! Vieni, vieni a destra! Scala! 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 Sì! Oddio! Oh sto bastard! Oddio! schiaccialo buono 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 bellissima oddio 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 piovono bottiglie ora iniziamo col vetro c'erano le peroni di Flavio bravo grande apprezzato ma la fra buono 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 con la maglia più attillata oddio va bene va bene se non la prende va benissimo dai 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 oddio mio buono buono abbiamo i rimbalzi si muovi muovi si la mette la mette la mette la mette la mette buono buono bello bello buono quant'era? due no osservato buona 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 con loro, con loro! Dale Luis! Il terzo raga, il terzo! Stringi Luis! Abbiamo avuto in sotto uno. Vai Gimbole! Ah, fuori, fuori! No raga! Era voluto! Era voluto! Calma, dai Joseph! Dai Joseph! Calma! Schiena, schiena! Toro, Toro! E' finita! E' finita! Si, si, si! Si! Con calma raga, con calma! E' finita raga, è finita! E' finita! E' finita! Tempo! Chiedi tempo! Buono, buono! Va bene! Vai Gio! Vai Gio! Madonna! Chiudi, chiudi i carri! Lillian! Eeeh! Aaaaaaah! Avanti! Aaaaaaah! Uuuuuh! Uuuuh! Uuuuh! Lillian! Buono, palpa... Chiudi! Uuuuh! Grazie a tutti